Ciao a tutti e benvenuti a Crafting Connections, il video podcast di Padova Stories e Digital Artifacts, dove si parla di imprese e professioni del futuro con un solo obiettivo: dare delle dritte concrete a chi si mette oggi nel mondo del lavoro. Voglio ringraziare i nostri partner per questa magnifica seconda stagione, che sono Confindustria Veneto Est, che ci ha supportato, e soprattutto i ragazzi dell'ITS Digital Academy Mario Volpato, che sono qua in studio oggi. Ciao ragazzi! Ciao! Fatevi un bel applauso, che così partiamo belli carichi. E naturalmente non mi dimentico della location meravigliosa che ci accoglie in questa seconda stagione. Siamo infatti negli headquarter di Nalesso a Rubano, siamo nel loro showroom, che però da oggi diventa lo studio di Crafting Connections. Grazie Nalesso. Io sono Alessandro Pittoni, founder di Padova Stories e Digital Artifacts, e oggi ho il grande piacere di avere qui con me Alessia Miotto, che è, nell'ordine, presidente e amministratrice di ASAC, amministratrice e vicepresidente di IMESA, e giusto per non farti mancare nulla, sei anche presidente del gruppo metalmeccanico di Confindustria Veneto Est. Sì, e anche vicepresidente di Federmeccanica. È una vita un po' impegnata, insomma. Un pochino. No, allora, senti, guarda, noi partiamo dalle basi in questo video podcast, no? Quindi cerchiamo di fare un po' chiarezza anche su chi fa cosa. Quindi immagina che io abbia tipo 19 anni e quindi mi stia per immettere nel mondo del lavoro. Magari ho finito il liceo. Quindi magari sono un po' più giovane di adesso, un po' meno barba, ci capisco fino ad una certa del mondo del lavoro, e quindi ti chiedo proprio di spiegarmi bene che cosa, cioè i tuoi ruoli in entrambe le aziende ASAC e IMESA e il tuo ruolo in Confindustria. Allora, l'azienda principale è IMESA, è un'azienda di famiglia. Io sono la terza generazione, questa azienda è nata nel 1968 e poi è passata attraverso varie generazioni, e poi in modo un po' rocambolesco ci sono arrivata io. Un po' rocambolesco perché era venuto a mancare mio padre, quindi poi sono entrata io. E io facevo tutt'altro, in realtà, quindi prima un ragazzo diceva che ha fatto 2 ITS, io ero un ingegnere civile e adesso lavoro nel mondo della metalmeccanica, quindi la vita riserva sempre grandi sorprese e aver imparato tante cose diverse è una cosa che poi mi ha aiutato. Sono entrata in questa azienda, non è un'azienda internazionale perché esporta in tutto il mondo macchinari per la lavanderia industriale. Un po' alla volta ho acquisito competenze in diversi enti, perché è un'azienda complessa, oltre 100 persone, quindi è molto strutturata, la produzione, l'ufficio HR, la parte qualità, commerciale, l'R&D, quindi facciamo tutto internamente. Ho acquisito sempre più competenze e poi sono diventata amministratore delegato, quindi adesso mi occupo della guida della società, della definizione di quelle che sono le strategie e del coordinamento a livello molto alto, a livello manageriale, dei diversi reparti. Parallelamente a questo abbiamo una seconda realtà che è stata acquisita invece nel 2013, quindi non era nata come azienda familiare, era un'azienda che produceva elettronica, e abbiamo deciso di acquisirla per dare una spinta tecnologica al nostro prodotto. Quindi è nata in una grande idea di fare un prodotto sempre più tecnologico e elevare anche quello che è un prodotto, una lavatrice che tutti utilizziamo. Schiacciamo 3 bottoni, giriamo una rotellina. In realtà immaginiamoci macchine che lavano 200 kg di biancheria, devono essere un po' più tecnologiche, sono un mezzo monolocale praticamente, come Giganti. grandezza, giganti veramente. E quindi abbiamo preso questa azienda, nel 2021 ne sono diventata presidente amministratore delegato e adesso la stiamo veramente lanciando anche nel mondo dell'intelligenza artificiale e delle soluzioni IoT. Quindi stiamo differenziando moltissimo l'offerta, seguendo poi quelli che sono i trend del momento, vorrei dire, anche se in realtà sono iniziati molto tempo fa, solo che forse ce ne siamo accorti adesso. Che l'intelligenza artificiale diventerà il padrone delle nostre vite da qui a qualche anno. E quindi questo, diciamo, è il mio lavoro quotidiano. E poi un po' per passione, un po' per interesse personale sono entrata anche nel mondo confindustriale. Ho iniziato relativamente poco tempo fa come vicepresidente del gruppo metalmeccanico e dall'anno scorso ne sono presidente. È il più grande gruppo all'interno di Confindustria Veneto Est, questa associazione di imprenditori e di imprese di 4 province, Padova, Treviso, Venezia e Rovigo. Raccogliamo ormai più di 5.000 imprese, credo siamo arrivati alle 5.100 imprese, il gruppo metalmeccanico supera le 1.350 imprese, tra piccole, medie e grandi, che fanno di tutto, perché poi la metalmeccanica è un grandissimo calderone dove c'è chi fa energia, chi fa automotive, chi fa lavorazioni meccaniche,
quindi veramente c'è un po' di tutto. E dallo scorso luglio sono diventata anche vicepresidente nazionale di Federmeccanica con la delega alla comunicazione al centro studi, quindi ogni 3 mesi è mio compito andare a Roma, piuttosto che in un'altra sede istituzionale, a fare una conferenza stampa con i giornalisti per raccontare un po' la dinamica del settore, come sta andando, come potrebbe andare meglio e a invocare un po' di politiche per il nostro settore, quindi un piano industriale piuttosto che qualche incentivo e quindi insomma, cercare di far valere la voce delle imprese metalmeccaniche di tutto il territorio nazionale, non solo di quelle del Veneto. Tanta roba, giusto per così incominciare. Sì, ci teniamo impegnati, esatto. insomma. Beh, poi ci torniamo. Allora, guarda, una delle cifre stilistiche di questo video podcast sono le challenge. Perché sai, io non ho esattamente i sex appeal di Cattelan e non sono famoso come Tony Boy, per cui mi devo inventare qualcosa per far sì che questo contenuto diventi virale. E allora ci siamo pensati le challenge e la prima si chiama grandi verità o falsi miti. Cioè io ti dirò adesso dei concetti applicati al tuo mondo e tu mi dirai se per te sono grandi verità o falsi miti. Ok. Pronta? Proviamo. Proviamoci. Allora, questo è uno a cui sono molto legato. Se si lavora sodo, il successo è garantito. Grande verità o falso mito? Mi metti già in difficoltà. Vabbè, giustifica perché. Lo giustifico perché se si lavora sodo sicuramente si raggiungono i propri obiettivi. Quindi se il successo è raggiungere i propri obiettivi, allora sì, è una grande verità. Se lo intendiamo invece come successo, come fama, popolarità, non necessariamente Certo. il lavorare sodo, a volte ci si arriva anche senza aver lavorato sodo, però il successo personale, l'appagamento personale, il raggiungere i propri obiettivi lavorando sodo, sì. Faccio un overrule su questa challenge e voglio approfondire questo tema. Cioè, i miei colleghi mi prendono in giro perché dicono: Ale, ma tu lavori troppo, sei matto, non vale la pena. Però tu che sei appunto un'amministratrice, sai perfettamente cosa significa portare avanti un'azienda. Non c'è un po' uno storytelling fantasioso rispetto al fatto di smart working e faccio comunque faccio crescere come dire, la mia azienda, faccio crescere la mia professionalità? Cioè, non so, tu cosa ne pensi rispetto a questo tema della dedizione al proprio lavoro proprio per riuscire a raggiungere i propri obiettivi? Non voglio adesso farti un bias per farti dire una cosa che... Vabbè, se uno vuole raggiungere un obiettivo e lavora per quello, che lavori da un'azienda o che lavori dal bar, da Starbucks o che lavori dall'appartamento al mare, non cambia. Non cambia, certo. Perché una persona che vuole raggiungere un obiettivo fa il massimo per raggiungere quell'obiettivo. Dopo, stare chiusi in azienda tutto il giorno è quanto di più sbagliato per crescere, perché non si entra in contatto con un mondo esterno che cambia alla velocità della luce, con persone. Io personalmente imparo da tutti, anche dai ragazzi, dai bambini delle elementari quando vado per il progetto Eureka che facciamo come Federmeccanica, cioè ti danno un'energia, una voglia di tornare a lavorare che molto spesso non ti dà il collega seduto vicino che magari ha una giornata no e vede tutto nero. Quindi andare fuori, conoscere, imparare, fare public Stimoli. Relation, ecco, Certo. che è la cosa fondamentale perché si impara da tutti. In ogni momento ci si porta via qualcosa. Torniamo alla grande verità e falsi miti. Delegare è un segno di debolezza. Falso mito. Delegare è fondamentale e anzi la delega è veramente il raggiungimento del ho fatto tutto correttamente, perché vuol dire che hai delle persone di cui ti fidi, delle persone che sono cresciute con te, che hanno appreso il modo corretto anche di portare avanti la tua idea. Ed è fondamentale. Chi non delega è destinato a morire schiacciato, non so se avete presente le vignette di quelli schiacciati dal peso del mondo, ecco, è destinato a morire schiacciato dal peso dell'azienda, a non avere chiaro l'obiettivo da raggiungere, a perdersi in mezzo a spegnere incendi, diciamo noi. Chi non delega passa la sua giornata a spegnere incendi, a non fare strategie, a non fare crescita. Sì, perché poi diventa, come dire, un collo di bottiglia dal quale non ne vieni fuori. Sì, no? Perché i problemi, cioè, giri un angolo, c'è un problema, giri l'altro angolo, c'è un problema, cioè continui a rincorrerli. No, ognuno risolve i suoi problemi. Ok. Senti, per fare carriera si deve sacrificare tutto il resto. No, falso mito. Io credo di essere nell'esempio, io ho 2 bambini piccolini e ancora
avete visto che ho una vita un po' impegnata, tutto sommato, no? Direi di sì. Ok. Però si dà il giusto momento, il giusto tempo a tutte le cose diverse. Non sono una mamma che sta tutto il giorno sopra i bambini, questo è vero, però lo stesso non mi perdo i momenti più importanti e quindi ci sono momenti in cui si dice di no a tutto e si va avanti, eppure carriera si arriva a farla lo stesso. Quindi bisogna bilanciare le cose e non è facile né per gli uomini né per le donne, perché poi insomma se parliamo di parità di genere, ad esempio quando si fa un figlio tutti quanti hanno la stessa responsabilità e credo che bilanciando le cose si riesce a fare tutto. Ci sono veramente esempi di donne e di uomini arrivati all'apice del successo che comunque non hanno rinunciato né alla loro vita familiare, ma soprattutto anche alla vita privata, ai passatempi, agli hobby. Ogni tanto bisogna prendere il cervello, staccarlo e fare qualcosa di diverso perché sennò si va in burnout da lavoro. Quindi anche 2 mesi all'anno, quando lavorerete, mi raccomando, spegnete il cellulare, staccate le mail, andate in vacanza con chi volete e dimenticatevi della vita quotidiana, se no non vi riposate mai. Un buon leader ha sempre la risposta giusta a tutte le domande. Questa è tricky. Beh, è una verità se la risposta può anche essere non lo so, mi informo. È l'unica guarda, l'hai beccata. Perché non si può essere onniscienti, siamo onesti, nessuno può avere tutto lo scibile umano a meno che non sia, o forse il Padre Eterno, ma non ci è dato sapere nemmeno quello. Quindi un buon leader deve saper trovare la risposta giusta, quindi deve continuare a studiare, imparare sempre e quando non ha la risposta giusta deve, piuttosto di dire una falsità, piuttosto di dire una cosa sbagliata, deve avere l'onestà di dire questa non è una cosa che so, ma mi informo e ti faccio sapere. Ultima, la leadership è una dote naturale, non si impara. No, è un falso mito, nel senso serve una predisposizione, certamente, bisogna essere un po' predisposti a mettersi in gioco e anche a avere il coraggio di trovarsi anche in situazioni scomode quando si cerca di diventare leader. Però allenandosi si può imparare anche quello, nel senso per una persona timida, io ero molto timida molti anni fa, quindi non sarei mai riuscita a stare davanti ad esempio a un gruppo di persone e adesso sto davanti a giornalisti, interviste TV, bisogna allenarsi e avere il coraggio di sfidare i propri limiti. E poi la leadership, in realtà la leadership si impara veramente, cioè anche i leader devono continuare a imparare la leadership perché poi cambia quando le persone davanti a te cambiano. Quindi la leadership del 2019 non è più la leadership di un leader del 2021 perché in 2 anni è cambiato tutto il sistema di valori che noi abbiamo e quindi anche il leader deve imparare a essere un nuovo leader. Challenge superata, che dite? Assolutamente, è andata. Grazie. Senti Alessia, allora io volevo tornare su un concetto che ti volevo già chiedere prima, cioè tu hai 2 ruoli di estrema importanza e di vertice su 2 aziende diverse, cioè e poi hai chiaramente tutto il mondo di Confindustria. Come si compone una tua giornata tipo? Allora, una mia giornata tipo si compone di diverse riunioni, questo sì, dove io faccio essenzialmente un allineamento con i manager dei diversi enti. Quindi un allineamento con l'area commerciale, poi un allineamento con tutta l'area operation e poi hanno possibilità di venirmi a chiedere se hanno dei dubbi particolari, delle problematiche da risolvere. Un giro quando riesco in produzione, perché comunque è anche giusto tenere i contatti con tutte le persone dell'azienda, farsi vedere, far capire che ci siamo, e poi anche tutti gli altri ruoli che si intersecano nel mezzo per convegni, eventi, piuttosto che interviste oppure riunioni per i gruppi. Quindi grande comunque lavoro di squadra sempre in tutti... Sempre, grande lavoro di squadra, tante ore al telefono, questo sì, per cui io ho un secondo ufficio su 4 ruote, dove faccio un po' come tutti, dove faccio tutte le telefonate, quindi anche adesso venendo qui ho fatto per esempio una lunga telefonata con dei colleghi che sono in una fiera negli Emirati Arabi per capire come sta andando, com'era il sentiment, se il prossimo anno la rifaremo e
insomma, tirare un po' le fila di questo investimento che abbiamo fatto. Allora, un'altra cosa su cui mi Ho la piacerebbe... fortuna che le due aziende sono a un cortile di distanza, per cui riesco semplicemente Ok. facendo una passeggiata salutare che mi fa anche bene ad andare da una all'altra, perché se Ok. dovessi fare 100 km tra una e l'altra È già sarebbe più un po' più complesso. complicato. Senti, l'altro job title che tu hai è anche quello di mamma, in qualche modo, no? E io volevo tornare su quel passaggio che mi avevi appunto raccontato, che tu in qualche misura stavi facendo un altro percorso, è venuto a mancare tuo padre e hai deciso di prenderti questa nuova responsabilità, che poi hai esploso e portato avanti, facendola coniugare appunto anche con il ruolo di genitore. Cioè, io mi immagino anch'io, come dire, essendo diventato papà da poco, la vita cambia. E specie quando ci sono, diciamo, delle altre, diciamo, impegni e responsabilità, è tutto più complesso. Se guardi indietro il tuo percorso, qual è la difficoltà più grande che hai dovuto sorpassare? Immagino anche per il tuo ruolo, forse, e dimmi se c'è anche una componentistica di difficoltà per il ruolo di donna che entra in azienda e deve prendere quel ruolo. No, su quello non c'è stata difficoltà, però l'ho già detto anche un'altra volta, io mi ritengo fortunata perché nell'azienda in cui sono entrata, nonostante ci fossero uomini alla guida prima, avevano sempre avuto non hanno mai avuto problemi con la parte femminile, anzi già prima che arrivassi io, i ruoli principali, responsabile amministrazione, responsabile HR, erano affidati a donne, quindi sono entrata tranquillamente perché era un ambiente già dove uomini e donne lavoravano insieme, c'era sostegno a chi diventava genitore, anzi l'azienda era più che contenta di vedere i neonati che venivano con le loro mamme a salutare, per cui veramente era un bellissimo ambiente già prima, quindi lì sono stata ma sono stata fortunata io perché mio padre aveva costruito quella realtà con questa mentalità. So che non è la norma, ok? Purtroppo so che non è la norma. Il mio rimpianto guardando indietro, Cioè, cosa cambierei? la difficoltà più grande comunque che hai dovuto, come dire, affrontare per arrivare dove sei adesso, per prendere in mano questa realtà e avere questi ruoli. Beh, sicuramente è stata dover imparare tante cose. Io venivo da un ambiente completamente diverso, come vi ho detto, pur avendo fatto ingegneria, era un'ingegneria civile, non meccanica, quindi sono due ingegnerie veramente agli antipodi, in realtà, se uno pensa. E ho dovuto imparare tutto da zero e quindi sono stata sincera fin dall'inizio con i collaboratori, nel senso io non ho le vostre conoscenze, non ho le conoscenze di mio padre che l'aveva, non dico fondata, ma ci aveva lavorato dal giorno dopo che si era laureato. Però sono qui per mettermi in gioco. O giochiamo tutti assieme e la salviamo, oppure se non giochiamo tutti assieme, se ci facciamo la guerra perché io non ho le competenze e voi le avete, non andiamo da nessuna parte. E lì si è creata una bella squadra, quindi nel senso sono stati tutti disponibili e mi hanno insegnato quello che io non sapevo. Io li ho aiutati a uscire da alcune situazioni dove solo chi ha comunque la gestione può uscire da determinate situazioni e l'abbiamo anche fatta crescere significativamente in questi anni. Fiducia reciproca alla base di tutto. Assolutamente, sincerità, onestà e fiducia reciproca. Ok, direi che possiamo passare a pie pari sulla seconda challenge, ok? Che caratterizza un po' il nostro format. Allora, è red flag, green flag. Tu sai cos'è una red flag? La bandiera rossa. Sì, ma vuoi che ti spieghi bene cosa significa nel Meglio. linguaggio social? Una red flag è quando proprio succede una cosa che a te non va giù, quindi proprio un atteggiamento male, male, male. Al contrario, green flag, giusto. Ok? Ok. Quindi io adesso ti dirò una serie di concetti calati, diciamo, nel tuo mondo e tu mi dirai a tuo sentiment se è red flag, quindi proprio no da non fare, o green flag, green flag. funziona. Mi dai E anche le bandierine? guardale qua. L'abbiamo fatto per rendere il tutto più analogico, perché in un mondo digitale volevamo anche darti questa opportunità. Assolutamente. Allora, queste sono le mitiche bandierine. Devi solo stare attento a alzare quella giusta e non Mi dire manca green flag. solo il bianco e abbiamo Esatto. fatto molto... Per i nostri atleti italiani che ci stanno dando un sacco di soddisfazione alle Olimpiadi. Assolutamente. Allora, partiamo. Pronta? Pronti? Allora, un collaboratore che è molto competente ma fatica ad ascoltare gli altri. Red. Red. Perché? Ascoltare gli altri è fondamentale, perché come vi dicevo prima da tutti si può imparare. Quindi
anche io dico sempre, dall'ultimo arrivato in fabbrica che sta imparando, possiamo imparare qualcosa, perché magari ha un'esperienza prima dove ci può insegnare qualcosa. E poi ascoltare non vuol dire prendere per oro colato tutto quello che viene detto o dire sempre di sì, ma a volte può anche essere semplicemente un riflettere e vedere con un senso critico un aspetto piuttosto che un processo, un'attività, quindi farsi venire magari un dubbio. Un collaboratore che ammette di non sapere qualcosa, ma propone come impararlo. L'ho detto prima, Green è nemmeno un io so tutto, quindi figuriamoci. atteggiamento che cioè, porta sempre cose buone. assolutamente, si impara sempre, fino all'ultimo giorno che siamo su questa terra impariamo qualcosa, per cui imparare, sbagliare, assolutamente. Non demonizziamo l'errore perché dagli errori si impara. L'importante è non arrendersi, ecco, questo mai. Un collaboratore che dice sempre di sì, anche quando è chiaro che non ce la farà. Red. Red, io dico sempre, anche nelle riunioni con i manager, obbligo al dissenso qui dentro. Se io dico una cosa che non va bene, non fatemi andare a schiantare contro un muro a 300 all'ora. Dite di no e ne parliamo. Un collaboratore che lavora tanto senza mai fermarsi e capire se sta andando nella direzione giusta. Red. Red. Lavorare tanto per il gusto di lavorare, senza avere un risultato chiaro a cui puntare, senza fermarsi e dire ma sono sulla strada giusta oppure ho preso la corsia d'emergenza 4 settimane fa e non so più dove sono finito, non funziona. Bisogna fermarsi, capire se si sta andando nella giusta direzione, se lo si sta facendo anche bene, se lo si può fare con un sforzo minore e poi si riparte. Un collaboratore che chiede continuamente feedback sul suo lavoro perché ha paura di sbagliare. Questa è tricky, te l'ho lasciata per ultima. È tricky, le alzerei tutte e due. Arancio, la mitica bandiera arancio. Ok. Le alzerei tutte e due perché dare feedback è giusto ed è indispensabile. Non è una cosa facile da imparare, anch'io sto lavorando ancora su quell'aspetto lì perché è una cosa che a volte diamo per scontato, però le persone davanti a noi hanno bisogno di avere un feedback per sapere se stanno andando bene o se stanno andando male. Chiederlo di continuo forse può essere segnale di un problema o di un capo responsabile che non ti dà il feedback nel momento in cui dovresti riceverlo, oppure di troppa insicurezza su cui bisogna lavorare per far sentire la persona più sicura di se stessa. Siccome hai tirato fuori la bandierina arancio nell'ultima domanda, hai superato la prova perché è un po' il trucco per riuscire ad andare avanti. Quindi grazie Oddio. Alessia, ci sei riuscita. Mi ero preoccupata. Grazie, abbiamo finito con le bandierine e adesso ti faccio una domanda che in verità potrebbe essere trasversale un po' a tutte le nostre interviste, ma che faccio a te perché me l'hai suggerita. Cioè, tu comunque appunto hai un sacco di ruoli, lavori tanto, fai anche la mamma. Sappiamo che non è facile poi riuscire a coordinare delle organizzazioni complesse che hanno tante persone dentro. E chiaramente organizzare e coordinare persone significa far fronte a problemi, imprevisti. Cioè, quanto conta a un certo momento la passione verso quello che stai facendo per farti affrontare tutto quello che ti succede? Conta tantissimo perché se non hai la passione, la voglia, il desiderio, ma lo fai contro voglia, dopo arrivano dei momenti in cui hai talmente tanti problemi cui devi risolvere che ti viene a dire basta, mollo tutto e vado dall'altra parte del mondo a far mojiti su una spiaggia. È un po' il sogno di tutti. Sì, per cui la passione è fondamentale. Non si può fare una cosa se non c'è una passione dietro. È come fare una cosa contro voglia, cioè dopo un po' ti stanchi. Ma ti chiedo, tu ce l'hai avuta sin dall'inizio o è un qualcosa che uno può anche coltivare dentro di sé, in qualche modo? Ma no, è una cosa che si può coltivare dentro di sé. Poi diciamo che quando si è giovani magari si hanno delle passioni che poi non sono quelle che porteremo avanti nell'età adulta. Il mondo del lavoro cambia completamente la prospettiva rispetto al mondo della scuola, nascono nuovi stimoli, nuove possibilità e quindi possono nascere nuove passioni da coltivare, per cui cambiare idea lungo il proprio percorso, cambiare passione, cambiare obiettivo non è una cosa da demonizzare, Esatto. anzi dimostra che uno sta crescendo.
rimanere fermi sulla passione di quando si aveva 6 anni, voglio diventare astronauta, voglio diventare pompiere, per carità, magari qualcuno ci arriva davvero. ci arriva davvero, però sono pochi. Crescendo ci si riempie di stimoli, di nuove opportunità e quindi si può cambiare tutto. Grande insegnamento e challenge superata. Anzi, questa non era una challenge, No. però è come se la fosse stata, secondo me, perché è veramente un punto importante. Adesso invece è arrivato il momento delle domande dal pubblico. E fai bene a essere tesa perché sono tremendi. Però io so che ha voluto, come dire, scalciare per prendere la parola Riccardo. Doppio percorso ITS, quindi proprio branded content dell'ITS. Domanda per Alessia. Certo, sì, buongiorno a tutti, grazie Alessia per questo tuo intervento molto interessante sia da un punto di vista professionale che personale. E quindi vorrei farti questa domanda: se c'è stato un momento della tua carriera, della tua vita, in cui hai pensato di voler mollare tutto, di non potercela fare. E andare a fare Moiti in spiaggia. Sono ancora qua, quindi alla fine i Moiti non sono andata a Esatto. farli anche perché non sono brava. Ma allora, momenti ce ne sono sempre. Capita sempre di sentirsi in alcuni momenti sopraffatti. Sono quei momenti in cui prima dicevi bisogna fermarsi, fare un grande respiro, magari andarsi a fare una nuotata se sei l'hobby del nuoto, una passeggiata, guardare da fuori la situazione e dire ok, ce la posso fare, prima questo, poi questo e per ultimo questo. Quindi i momenti in cui ci si sente sopraffatti, soprattutto quando si deve cercare di conciliare lavoro, famiglia, bambini che crescono, attività extra, ci sono sicuramente, però bisogna fermarsi, respirare e fare ordine. Grazie mille. Anche nell'università ci sono stati gli esami. C'è stato un esame che io non riuscivo a passare neanche, che avrei buttato via i libri. Qual era? Qual era? Era meccanica computazionale. Sembra difficile. Sì, e avrei buttato via i libri, ma ormai ero all'ultimo anno di magistrale e quindi ho detto adesso mi prendo un paio di mesi e poi ci riprovo e alla fine è andata. Grande insegnamento, Alessia, e ultima challenge, che è un po' la chiusura del cerchio di tutto quello che abbiamo fatto, cioè noi adesso abbiamo un po' ragionato in maniera scherzosa, ipotetica, su le cose che ci possono far avere successo in quello che facciamo, o comunque anche gli spunti per fare meglio. Ma proviamo a rivolgerci, e tra l'altro qui abbiamo un pubblico molto attento, che è già indirizzato per la propria strada, magari però a casa, o comunque chi ci seguirà poi con questa puntata, ci sono dei ragazzi che non hanno esattamente chiaro cosa vogliono fare ancora e che magari si sentono un po' persi o comunque in ritardo rispetto a chi hanno di fianco che invece magari è più lanciato, sono più lanciati. Ecco, è un momento non facile, magari ognuno di voi ognuno di noi ce l'ha avuto in qualche momento della propria esistenza ed è forse là che deve arrivare la pacca sulla spalla o quel consiglio che ti dà un po' la spinta per andare avanti. Ecco, se dovessi dare quel consiglio a quella persona che in questo momento, a quello studente che si sente perso nel proprio percorso, quale sarebbe? Secondo me tutti ci sentiamo persi a un certo punto, in qualche momento, cioè nessuno ha la strada dritta e sa sempre cosa deve fare. La vita è talmente imprevedibile che a volte ti tira di quegli schiaffoni quando pensi di essere indirizzato che ti rovesciano all'indietro e torni, come si dice, back to square one, quindi alla casella d'inizio. Bisogna vederle tutte come opportunità, anche i problemi, le difficoltà sono delle opportunità per cambiare o per fare meglio, senza farsi abbattere, ognuno ha i suoi tempi, c'è chi arriva prima a una scelta, chi la fa più ponderata, chi è più istintivo, chi impiega più tempo all'università ma poi sul lavoro è un drago, chi è un drago all'università e poi magari è un po' più timido a ingranare all'interno del mondo del lavoro, cioè ognuno di noi è diverso, ognuno di noi ha i suoi tempi, ognuno di noi prende o prenderà degli schiaffi dalla vita, questo è pacifico. L'importante è non farsi abbattere dai problemi, ma vederne l'opportunità e continuare a correre e rincorrerla. Chissà cosa c'è dietro un'opportunità, dietro il mio più grande schiaffone c'è stata poi l'opportunità di diventare quello che sono oggi, quindi direi che vale la pena rincorrerle. Sì, senza fare effettivamente slogan, è proprio vero, a volte dietro i problemi più grandi si nascondono le possibilità. Anche nel mondo del lavoro noi diciamo che ogni problema è un'opportunità di fare meglio. Bisognerebbe tatuarselo perché a volte sei là che dici ma no, però in verità serve.
Alessia, grazie mille Grazie a voi. per averci dato tutte queste dritte per farcela nel lavoro, nella vita e insomma anche partendo dal tuo vissuto. Grazie anche ai nostri amici dell'ITS Digital Academy Mario Volpato, e vi meritate un bel applauso fatto da voi stessi. E chiaramente anche a Confindustria Veneto Est, che ci ha supportato nella produzione di questa seconda stagione di Crafting Connections. Vi ricordo che Crafting Connections è il video podcast di Padova Stories e Digital Artifacts, il festival delle professioni del futuro del nostro territorio, in programma il 27 e il 28 marzo al Centro Culturale San Gaetano, promosso in collaborazione con la Camera di Commercio di Padova, Venice Promex e il Comune di Padova. Nel nostro palinsesto troverete live expo, talk, progetti scuola e tanto matching tra studenti e aziende. Il programma completo sul nostro sito e sulla pagina Instagram. A me non resta che dirvi che se vi è piaciuta questa chiacchierata che abbiamo fatto con Alessia, potete andare sul nostro canale YouTube di Padova Stories e, oltre che recuperare tutte le altre puntate, mettere segui al canale. Grazie mille, ciao!